Oltre 300 presenze per il concerto all'alba proposto dal Comune di Chiavari sul lungomare. Applausi e consensi per l'esibizione dell'ensemble Archi all'Opera, iniziata alle 5:45 del mattino. Depuratore di Sestri Levante, il TAR ha respinto il ricorso del Comitato di Santa Margherita di Fossalupara. Il progetto va avanti, dice il sindaco, faremo appello al Consiglio di Stato, replica l'avvocato Granara. Serata di grande richiamo per gli appassionati del genere blues. All'Arena Conchiglia di Sestri Levante l'esibizione di due talenti del panorama internazionale, Mike Zito e Kirk Fletcher. La difficile situazione del traffico di Rapallo accentuata dai cantieri aperti, in coda anche i mezzi a due ruote. Presentata in Valle Sturla la possibilità di turismo sostenibile contenute nel piano di sviluppo rurale, ancora incerto il termine di apertura dei bandi. Un intreccio di espressioni artistiche legate dalla lingua genovese, lo spettacolo Liguritudine ha riscosso interesse in piazza Fenice a Chiavari. Va a Sori la vittoria finale nell'edizione 2018 di Fontana Buona Senza Frontiere. A Ferrada si sono date battaglie a 16 squadre, sono stati raccolti 2.500 euro per gli asili e la Croce Rossa. L'Eivi non passa in consiglio la pratica sugli equilibri di bilancio, contrari al metodo usato dalla Giunta, i 4 consiglieri ormai defilati dalla maggioranza. Il Comune rischia il commissariamento. Il biodigestore ad Isolona di Orero non si farà, la città metropolitana ha stralciato il progetto. Approvati all'unanimità 2 emendamenti, quello di Elio Cuneo del PD e uno proposto dalla maggioranza. A Lavagna è in corso il torneo dei sestieri, affidato per la parte organizzativa al Centro Sportivo Italiano, 90 in tutto i ragazzi in campo. ASL, 4 progetti per assistere gli anziani al proprio domicilio, finanziati dalla Comunità Europea, i contributi stanno per arrivare, l'azienda intende partire a breve. Sabato di allerta gialla sul Levante, in mattinata il Tigullio battuto da forti piogge, a Campodonico la accumulata di 80 mm in mezz'ora, caduti circa 11.000 fulmini. Debutto positivo per la mongolfiera a Rapallo, record di prenotazioni per i primi 3 giorni e dal prossimo 25 luglio, questa è la scommessa, sarà illuminata la funivia per la salita a Montallegro in notturna. Un saluto a tutti, bentornati al TG Guardando la settimana, un'occasione per rivedere o per scoprire i temi di cui ci siamo occupati negli ultimi 7 giorni. Iniziamo da lunedì 16 luglio, abbiamo trattato il concerto all'alba che è stato organizzato dal Comune di Chiavari sul lungomare, un'iniziativa davvero particolare che ha portato più di 300 presenze. Applausi e consensi per l'esibizione dell'ensemble Archi all'Opera. Il concerto ha avuto inizio alle 5:45 del mattino. Vediamo le interviste, poi ci ritroviamo in studio. Come è nata l'idea di questo concerto all'alba e si aspettava una partecipazione così numerosa? Giulio Glavina degli Archi all'Opera mi ha proposto questa iniziativa. Da prima ero un po' titubante, ma poi ho capito che l'opportunità era importante, che quindi era anche il caso di rischiare, di proporre qualcosa di nuovo. Oggi è stato un successo meraviglioso, la gente è contenta, tanta gente così era impensabile, cioè era veramente incredibile. L'idea di questo concerto è nata diversi anni fa, a seguito di un'esperienza che avevamo fatto con l'orchestra del Teatro Carlo Felice a Ravello, sulla Castiera Amalfitana. Abbiamo partecipato così alla stagione concertistica con un concerto all'alba ed è stata un'esperienza così emozionante che al rientro qui in Liguria abbiamo immaginato con i nostri concerti di poterlo proporre in riva al mare, anche perché la Liguria non ha nulla da invidiare rispetto alla Campania sulle bellezze così paesaggistiche e sul mare. Da dove arriva e come è nata la collaborazione con l'Italia? Di origine sono russa, però ormai da quasi 20 anni sono di adozione genovese, ho fatto il conservatorio Niccolò Paganini. E, insomma, il mio percorso, diciamo, artistico è cominciato qua in Italia. Cosa vuol dire cantare così presto al mattino? È stata la mia prima esperienza, comunque sindacalmente parlando diciamo che la voce comincia a funzionare solo dalle 10 del mattino e ci tenevo talmente tanto a unirmi a questa esperienza che ho detto di sì e insomma è andata abbastanza bene.
La giornata di martedì ci porta a Sestri Levante, intanto per la sentenza del TAR che ha dato ragione al comune di Sestri Levante per la realizzazione del depuratore nell'area di Ramaia. Il progetto va avanti, dice il sindaco, mentre la controparte risponde faremo appello al Consiglio di Stato. E poi ci siamo occupati del Festival Blues and Soul nella sua veste estiva. All'Arena Conchiglia l'esibizione di due talenti del panorama internazionale, Mike Zito e Kirk Fletcher. Vediamo entrambi i servizi. Il TAR Liguria ha detto sì al depuratore a Ramaia, ma la battaglia legale non si ferma qui. Faremo sicuramente ricorso al Consiglio di Stato, dice infatti l'avvocato Daniele Granara, che difende i ricorrenti del Comitato per la salvaguardia del territorio di Santa Margherita di Fossa Lupara e altri privati. Secondo Granara, il respingimento del ricorso da parte del TAR è avvenuto in modo opinabile e contestabile. Nel ritenere la scelta di Ramaia dannosa e sbagliata, prosegue Granara, saranno ora i giudici di Palazzo Spada a decidere sulla fondatezza del ricorso. La sentenza non ci ha colti impreparati, spiega anche la presidente del comitato Donatella Berca. Sapevamo che soprattutto le questioni economiche avrebbero ostacolato le nostre motivazioni. Il giudice, infatti, nel rigettare le censure presentate, ritenendole infondate o non condivisibili, ha valutato in primis la preoccupazione di un ritardo nella costruzione del depuratore, con il rischio di un'elevata sanzione europea. In questo senso, la sentenza, così come riportata dal comune di Sestri Levante, dice che la preminenza attribuita dalla città metropolitana ai terreni di Ramaia non appare illogica. L'iter per la costruzione dell'impianto dunque va avanti, commenta invece il sindaco Valentina Ghio, e se il comitato di Fossa Lupara ancora non ha fissato la data per una prima riunione sul tema, il primo cittadino si dice disponibile a qualunque confronto, purché costruttivo. Ma io mi auguro che anche questo passaggio dove è stato messo un punto rispetto alla definizione di alcuni aspetti aiuti a promuovere una maggiore condivisione. E da questo punto di vista la mia porta è sempre aperta e anzi sono convinta che se arrivano proposte e indicazioni da parte dei cittadini che vivono la zona di Ramaia sia sicuramente un aiuto per tutta la progettazione. Io sono ben disponibile a recepirle, a confrontarmi con loro per cercare di arrivare davvero a soluzioni condivise. Anche nella versione estiva il Festival Blues and Soul si conferma una rassegna di richiamo con nomi altisonanti di questo genere musicale. All'Arena Conchiglia di Sestri Levante si sono esibiti il chitarrista Mike Zito e un grande interprete della musica soul come Kirk Fletcher, che per il tour estivo ha potuto avvalersi del supporto e dell'energia della band The Gamblers. Pubblico incantato dalle melodie in uno stile unico ed inconfondibile. Mike Zito, 47enne, originario di St. Louis, Missouri, negli Stati Uniti, ha iniziato a cantare all'età di 5 anni. Attorno ai 18 ha cominciato ad esibirsi nel circuito Midwest americano per poi attraversare 20 nazioni come chitarrista dei Brother Tood. Dotato di una straordinaria tecnica chitarristica, nel 2017 si è guadagnato ben 2 nomination al Blues Music Awards. Per Kirk Fletcher la vocazione musicale nasce in famiglia. Accanto al fratello Walter ha iniziato a suonare la chitarra a 8 anni nella chiesa del padre. Ritenuto uno dei maggiori interpreti del genere musicale, il suo canto non ha mancato di suscitare brividi anche agli spettatori sestresi, che hanno potuto apprezzare il suo approccio al blues moderno e al tempo stesso autentico. L'incontro con la band granitica dei The Gamblers ne ha fatto nascere uno show esplosivo. Ad accomunare i due artisti non solo la carriera di indubbio talento, ma anche una solida amicizia dietro le quinte. Ciao! Me and my good friend Kirk Fletcher. Fletcherini, he's Italian. Pasta fazool. Lasagna. Un
telegiornale ricco quello di mercoledì, con tanti temi, ad iniziare dalla viabilità di Rapallo, messa in difficoltà in questi giorni, tanto al casello autostradale quanto nel centro, anche per la presenza di tanti cantieri aperti. In Valle Sturla sono stati presentati i bandi per il turismo sostenibile. Poi, per quanto riguarda la cultura, ci siamo occupati dello spettacolo Liguritudine, promosso da Roberto Frugone, con una particolarità, quella di uno spettacolo legato alla lingua genovese. E poi Fontana Buona senza frontiere, l'edizione 2018, che è stata vinta dalla squadra di Sori. Vediamo tutti i servizi, poi ci ritroviamo ancora in studio. Qual è la situazione? La situazione è molto difficile, specialmente con la passeggiata chiusa, risentiamo tantissimo. C'è un traffico che è intenso, molto, soprattutto dalle 4:30-5 del pomeriggio in avanti, e la mattina dalle 8 alle 9-9:30, come fasce di punta, diciamo, di traffico. Trovate delle alternative, delle soluzioni? No, perché purtroppo alternative non ci sono, perché purtroppo le strade sono queste a Rapallo e le uniche alternative che abbiamo trovato erano quelle dei bus che non andavano giù a Santa, però continuano a passare perché comunque ci sono alcuni bus che hanno la lista bianca, sono la white list, e quindi possono comunque passare e contribuiscono ad aumentare il traffico. Disagi soprattutto nelle ore di punta, perché sia al mattino che poi alle 12, verso mezzogiorno, 12:30, si forma un caos, è una cosa allucinante. Proprio, tra l'altro, quando piove non ne dico, ancora peggio. Quando piove è ancora peggio, perché tutti usano poi la macchina, e chiaramente dire che c'è anche via Milano, via Torino, ma perché questa qua, essendo l'arteria principale che ti porta all'autostrada, e allora si sviluppa tutto qua. Anche moto è difficile trovare parcheggio in auto, e il traffico è sempre, soprattutto su queste due vie principali, abbastanza difficile. Lei è di Rapallo? Sì, oramai potrei dire di sì. E si muove principalmente in moto? In moto, sì, esattamente, ed è anche abbastanza difficile negli orari di punta muoversi in moto. Anche qui cerchiamo di farli lavorare di notte, di evitare weekend e momenti più trafficati, però i lavori sono tanti e la gente anche deve abituarsi a lasciare il più possibile la macchina a casa, perché non sono lavori che termineranno in un mese o in 2 mesi. In cosa consistono questi bandi? Allora, innanzitutto noi abbiamo iniziato in questo periodo un ritorno sul territorio per una serie di incontri per presentare tutta la serie di bandi che erano legati alla nostra strategia di sviluppo. Noi abbiamo fatto già un'indagine all'epoca della stesura della strategia nel 2015 con un'altra serie di incontri, e grazie a questi incontri abbiamo poi sviluppato una strategia di sviluppo sul territorio che diciamo così, mira su un filo conduttore dei 25 comuni che vanno da Isola del Cantone a Moneglia, che è quello della creazione di un comprensore odor. E intorno a questo filo conduttore abbiamo costruito tutta una serie di bandi che vanno sia sulle strutture ricettive, quindi sul turismo sostenibile, sia sulle filiere delle produttive, quindi su una serie di filiere che possono essere quella delle nocciole, del latte, della rosa, eccetera, e anche sulla valorizzazione dei beni naturali ed ambientali del territorio. Per adesso avete avuto una buona risposta comunque? Allora, noi abbiamo avuto una buona risposta dal punto di vista dell'interesse delle persone. Noi oggi ci troviamo in un incontro a Mezzanego dove, devo dire la verità, la Val d'Alto risponde sempre molto bene, in particolare Mezzanego risponde sempre molto bene a queste serie di incontri. Noi li abbiamo fatti pur non sapendo e conoscendo ancora la data esatta in cui li potremo aprire. Auspicabilmente prevediamo un'apertura da settembre in poi, quindi ogni momento può essere quello utile, e abbiamo ritenuto necessario riprendere il contatto con il territorio appunto per informarli quali sono i bandi, un po' per rinfrescare la memoria su quali possono essere i bandi che possono interessare le persone che sino ad oggi ci hanno seguito. Nel 2015 c'erano determinate esigenze, non è detto che oggi si rispecchino quelle stesse esigenze, quindi noi riteniamo opportuno che sia utile fare questo giro di incontri anche appunto per verificare, tastare un po' con mano se la nostra strategia ha sempre gli stessi obiettivi oppure deve ridimensionare un pochettino il tiro. Com'è andata nel preparare la serata?
andata bene, è stata una bella sfida mettere insieme tanti linguaggi, quindi la musica, la poesia, il teatro, e fare in modo che queste tre cose andassero d'accordo e non si coprissero, non si disturbassero l'una con l'altra. È stato per noi interessante, anche una bella sfida, penso anche per i ragazzi che li abbia dato qualcosa, arricchiti in qualche modo. Quanto è importante ancora oggi valorizzare il dialetto? Che sono le nostre origini, e quindi direi che ha una valenza molto alta questo di tornare un attimino a capire chi siamo, da dove veniamo. Poi è la storia dei nostri padri, dei nostri, diciamo, dei liguri che hanno navigato, sono andati in tutto il mondo, hanno portato altre parole di altre lingue che sono state poi unite al nostro dialetto, e quindi si è arricchito e possiamo dire di avere una lingua veramente, veramente importante. Che abbiamo cercato di metterlo in gioco in una forma di spettacolo più moderna possibile, che integrasse diverse forme d'arte, cioè le canzoni, i testi recitati, le coreografie mentre noi suoniamo le canzoni, e poi la presenza dei video di sfondo che documentano, e poi i sottotitoli che aiutano l'accessibilità di questo spettacolo anche per chi lo guarda. Come è andata sul palco? Bene, direi di sì. I primi feedback, i primi commenti sono tutti positivi, e sembra che gli impegni che abbiamo messo in questa opera stiano fruttando, diciamo, ecco. Siamo soddisfatti. Quello che voleva passare è un po' il fatto che anche noi ci sentiamo appartenenti alla cultura, nonostante dicano che i giovani siano slegati, siano fuori, invece e questo incontro con la cultura è stato bello, e abbiamo lavorato e si spera di continuare sempre in meglio. 16 comuni dell'entroterra e della costa, un campo da gioco, quello di Ferrada di Moconesi, pubblico numeroso e presente alle 3 serate, e sullo sfondo la solidarietà. Gli ingredienti dell'edizione 2018 di Fontanabuona Senza Frontiere non si discostano da quelli degli altri anni, ma l'impasto riesce sempre a coinvolgere e divertire in modo nuovo ed entusiasmante. Siamo alla 7ª edizione, ogni anno abbiamo cercato di presentare giochi sempre più belli, sempre più avvincenti, sempre più nuovi, anche mutuando l'esperienza nazionale di Italia Gioca, dove Moconesi è andata a rappresentare per il 5º anno di fila la Liguria. Il pubblico tutte le sere è stato numeroso, siamo ben contenti di questa formula che, ripeto, si ripete ma si rinnova. I giochi sono ovviamente improntati all'agonismo, ma anche al divertimento, ma soprattutto al fair play. La squadra detentrice del trofeo Cogorno ha dovuto cedere il passo nella finale agli avversari di Sori. Non è mancato tuttavia l'agonismo nell'affrontare le diverse prove. Questi giochi vengono fatti da parecchi anni, è la nostra 3ª partecipazione, e questi giochi qua riprendono i vecchi giochi anni 80 e 90 col fil rouge, che è la prova speciale dove vengono assegnati più punti nella classifica finale. Ad alzare il trofeo 2018 quindi un comune costiero. Nella squadra però non tutti partecipano per agonismo. Se devo dire qualcosa che mi abbia particolarmente lasciato questa competizione è il fatto che mi piace solo fare la mascotte, perché a giocare, anche se questi giochi sono un po', dovrebbero essere forse goliardici, alla fine si finisce per essere competitivi anche qua. Perciò mi piace essere la mascotte da questa squadra. Io sono di Sori, quindi faccio la mascotte di Sori. Quest'anno ci travestiamo da Bagnini, facciamo un po' gli stupidi e ci divertiamo. Giovedì in primo piano la pagina amministrativa con il Consiglio Comunale di Levi che non ha votato la pratica degli equilibri di bilancio. Questo per il voto contrario delle opposizioni, soprattutto dei consiglieri che da qualche tempo fanno gruppo a sé, e dunque il Comune rischia il commissariamento. La città metropolitana ha detto di no al progetto del biodigestore ad Isolona di Orero. Sentirete l'intervista al consigliere del PD Elio Cuneo. E poi siamo andati a Lavagna per l'inizio del torneo di calcio dei Sestieri, che vede in campo allo stadio Riboli di Lavagna almeno 90 ragazzi. La finale ci sarà mercoledì 25 luglio. Vediamo. Il comune di Levi rischia il commissariamento. In consiglio comunale la pratica relativa agli equilibri di bilancio non è passata. Questa mattina c'è stata la comunicazione alla prefettura, ma ci sono varie strade aperte, tra cui la convocazione di un nuovo consiglio entro il 31 luglio. Per questo motivo il commissariamento per ora è un rischio. Partiamo da ieri sera. Il documento prevedeva il voto di una variante di bilancio per l'utilizzo di spazi finanziari pari a 300.000 euro da investire negli impianti sportivi leivesi, in particolare il campo di San Bartolomeo e la palestra.
La pratica ha ricevuto il voto contrario del gruppo composto da Roberta Podestà, Michele Marino, Luca Manfredini e Andrina Solari, ormai gruppo a sé rispetto alla maggioranza. Contraria anche Daniela Prato dell'opposizione, astenuto Antonio Giorgio Solari. Non siamo contro i lavori, ma contro il metodo, spiega Roberta Podestà. Si rischiano interventi a spot senza una programmazione futura. Chi sarà a gestire gli impianti? Domanda la consigliera. Che idee ci sono a monte? E cita un esempio. Abbiamo speso 40.000 euro per evitare che entrasse la pioggia negli spogliatoi, ma non è servita un granché. Sulla richiesta di un metodo più lungimirante e di una maggiore condivisione dunque la pratica non è passata. Di qui il rischio commissariamento che, dice oggi il sindaco Vittorio Centanaro, non è per cattivo governo o per problemi gravi, di qui la perplessità e l'amarezza del primo cittadino che spiega: il comune è sano, c'è un avanzo di bilancio di 600-700 mila euro e sugli spazi finanziari avevano dato parere positivo sia i revisori dei conti sia l'ufficio di ragioneria. Forse, ammette, si poteva presentare la pratica fuori dagli equilibri di bilancio. Di qui il rischio commissariamento fino alle elezioni del 2019, tuttavia c'è tempo sino al 31 luglio affinché la questione venga rivista e ripresentata in un nuovo consiglio comunale. Gli scenari sono aperti in attesa della decisione del prefetto. Se ci saranno cambiamenti, assicura Roberta Podestà, li valuteremo non con l'intento di far cadere la giunta, ma continuando ad essere propositivi. Al suo emendamento si è aggiunto anche quello della maggioranza, poi c'è stato l'intervento di Bucci, in questo senso c'è stato, come dire, anche un accordo di intenti su questa pratica? Sì, diversamente dalla settimana scorsa, quando la stessa pratica passata in commissione con lo stesso mio emendamento aveva trovato l'ostilità della maggioranza, ieri a seguito di un intervento, devo dire, molto lodevole del sindaco Bucci a favore di questo territorio, anche la maggioranza ha convenuto che fosse utile lo stralcio di questa ipotesi e ha presentato alla maggioranza stessa un emendamento simile al mio. Ecco. Quali erano le criticità di un biodigestore a Isolona di Orero? Erano criticità legate al fatto che la VAS non si era potuta esprimere in quanto non conosceva bene l'opera, si sapeva un po' poco di questo impianto, non si sapeva la durata, la capacità, la collocazione precisa, quindi c'era un problema della distanza da abitazioni, distanza da fiumi non chiare, quindi la VAS aveva detto che non poteva in questo momento esprimere ancora un giudizio definitivo. E poi l'altra criticità era legata alla popolazione che era preoccupatissima per questo possibile impianto. Comunque era un impianto che non serviva alla valle perché la Val Fontana Buona utilizza già per lo smaltimento del proprio umido l'impianto che è collocato presso l'impianto di Rio Marsiglia. Io credo che la Val Fontana Buona sull'aspetto rifiuti abbia fatto e stia facendo la sua parte con un impianto che è all'avanguardia e che sta sostenendo non solo il problema dei rifiuti della valle ma anche di altri comuni che in questo momento stanno conferendo in quell'impianto. Quindi di per sé ad oggi non c'è bisogno di un'alternativa per questa zona? Essendo dal piano stesso considerato un'ipotesi residua, direi che comunque il piano sta in piedi lo stesso. Ecco. Quindi stralcio vuol dire cancellata, non rimandata? Assolutamente, tutto quello che riguardava l'ipotesi di una collocazione di un biodigestore sulla zona Isolona di Orero è stato completamente stralciato dal piano dei rifiuti della città metropolitana. Con la sfilata dei musici e degli sbandieratori si è aperta la terza edizione del torneo di calcio dei Sestieri di Lavagna, 90 ragazzi alla conquista del titolo. Nel 70° anniversario della Torta dei Fieschi il torneo torna ai vecchi splendori ed apre le porte dello Stadio Rivoli ai bambini e ai ragazzi residenti a Lavagna. Anche quest'anno abbiamo cercato di fare la formula delle due categorie, la categoria junior che è quella dei più piccoli dai 2006, 2007 e 2008 e la categoria young dei 2004 e 2005. Praticamente cerchiamo sempre di avere le due situazioni, l'anno scorso c'erano quelli più grandi, quest'anno abbiamo preferito abbassarci leggermente con le leve, fare i più piccoli e cercare di rispettare la territorialità. I figuranti in costume d'epoca hanno intrattenuto il pubblico con le loro esibizioni seguite dai rappresentanti delle squadre capitanate da Gonfaloni dei Sestieri. Arrivati al campo c'è stata una breve presentazione e poi il fischio d'inizio. In una sola settimana verranno disputate 3 partite per sera in orario dalle 19 in poi per la conquista del titolo di campione che attualmente è detenuto dai piccoli del Sestiere di San Salvatore e dai grandi della Moggia. La finale il 25 luglio prossimo. L'organizzazione è del Centro Sportivo Italiano e del Gruppo Storico Sestieri di Lavagna con la collaborazione dell'Istituto Comprensivo di Lavagna. Siamo sempre presenti alle manifestazioni sul territorio, specialmente Lavagna, Chiavari, dove abbiamo la nostra maggior forza.
Volevo ringraziare i ragazzi che hanno fatto da allenatori e si sono adoperati per mettere insieme le squadre. Quest'anno c'era la residenza. Grazie al Centro Sportivo Italiano che ha permesso questa manifestazione, il patrocinio del Comune di Lavagna, e la Lavagnese che ha permesso l'utilizzo del campo Riboli. Novità anche tra i giovani allenatori, confermato Pietro Romanengo per il Borgo, Francesco Binai per la Moggia, Catello di Somma per Ripamare e Daniele Bertani per San Salvatore. Quest'anno sono entrati nel novero degli allenatori anche Antonio Canizzaro per Cavi e Andrea Pitti per la Scafa. Siamo al fine settimana, iniziamo da venerdì con un servizio che ci porta a parlare ancora dell'ASL 4, questa volta per dei progetti che stanno per partire perché stanno per arrivare i finanziamenti da parte della Comunità Europea, che ha scelto il nostro territorio per far partire alcuni progetti di sostegno alle persone con problemi, quindi alla popolazione più disagiata del nostro territorio, ad esempio gli anziani soli che hanno bisogno ad esempio anche di semplici visite che da adesso potranno ricevere un aiuto al proprio domicilio. Questo è il senso di questi progetti che ci vengono spiegati dalla direttrice generale dell'ASL 4 Bruna Rebagliati. Sentiamo l'intervista. L'ASL 4 sperimenta una sanità a chilometro zero. Lo fa con 4 progetti a sostegno degli anziani del territorio, iniziative premiate dalla Comunità Europea che ha elargito dei contributi per l'area Antola-Tiguglio. L'idea sperimentale è quella di aiutare gli anziani a casa propria. I contributi saranno spalmati su 3 anni. Perché è un progetto che riguarda le aree interne disagiate delle valli Graveglia, Avete e Sturla per quanto riguarda il nostro territorio, che si articola su diversi aspetti. Si parte con l'accompagnamento protetto, ad esempio per l'anziano solo che non riesce a raggiungere l'ospedale anche per una semplice visita ed ora potrà essere contattato e portato direttamente al centro sanitario. Nasce infatti una nuova figura professionale, quella dell'infermiere di famiglia o di comunità. I 2 progetti riceveranno rispettivamente 25.000 e 76.000 euro. Abbiamo già individuato 2 nostri infermieri che già si occupavano di domiciliarità, di territorio, che andranno a fare questo corso avanzato, un master avanzato proprio per conseguire la specializzazione dell'infermiere di famiglia, che sarà colui che accudirà i nostri anziani al loro domicilio, definendo una strategia in relazione con il medico di medicina generale, con i servizi presenti, prestando particolare attenzione agli stili di vita, all'assunzione delle terapie, per dirlo in modo più semplice, quindi verificare l'anziano solo se ha bisogno di particolari interventi. L'altro progetto si chiama RSA aperta, cioè l'esternalizzazione delle cure domiciliari. È la struttura che esce incontro al paziente, usando risorse in capo alle strutture sociosanitarie accreditate o convenzionate con il sistema sanitario nazionale. Perché non utilizzare queste risorse anche per uscire dalla struttura accreditata o convenzionata e svolgere un servizio a carico dell'assistito anziano che vive in area disagiata e che ha bisogno di un maggiore supporto. Quanto il finanziamento? Il finanziamento è di circa 230.000 euro. Infine, il potenziamento dell'attività degli ambulatori con la telemedicina, un'opportunità per usare la migliore tecnologia e i migliori professionisti. Anche per questo abbiamo un finanziamento per queste aree che ammonta a circa 190.000 euro. La giornata di sabato si è aperta con la pioggia sul nostro territorio e con un'allerta gialla che ha riguardato anche il Levante per gran parte della giornata. Circa 11.000 i fulmini caduti sul nostro territorio, mentre a Campodonico è stata registrata l'accumulata più abbondante. Sentiamo l'intervista al previsore meteo. Le zone più colpite sono state appunto il ponente di Chiavari e l'interno, in particolar modo abbiamo registrato con le nostre stazioni un'accumulata fino a 80 mm in mezz'ora a Campodonico. Sono dati veramente molto importanti, quasi alluvionali. Ecco, se avesse continuato la precipitazione per altri minuti probabilmente sarebbero anche suonate le sirene che abbiamo su tutto il territorio del Tiguglio. È stata intensa anche l'attività elettrica? Sì, esatto. Sono stati registrati fino a 11.000 fulmini tra il Tiguglio e lo Spezzino. Questo ovviamente è una caratteristica tipica dei fenomeni estivi e tra l'altro molti fulmini sono stati anche nube e terra, quindi anche potenzialmente pericolosi. Sul Tiguglio invece abbiamo avuto parecchie raffiche di vento da nord-ovest
nelle prime ore del mattino, tra le 6:30 alle 7, quando si è sviluppato quel temporale. Danni comunque non ne sono stati registrati, però insomma stamattina il vento era particolarmente forte, le raffiche avranno raggiunto anche i 30-40 nodi. Che cosa ci dobbiamo attendere per la giornata di domani? La situazione rimane instabile, la saccatura atlantica che ci è interessata oggi è piuttosto lenta, sta rallentando il suo percorso verso est, quindi domani gli effetti di questa saccatura potranno ancora essere visibili sul nostro territorio con dei possibili temporali. Diciamo che probabilmente interesseranno più il genovese, ma la nostra area del Tiguglio potrebbe essere interessata nella mattinata e in serata. Concludiamo parlando di turismo. È passato un mese dall'inizio dell'estate e quella di quest'anno è sicuramente un'estate particolare, non così calda, con alti e bassi e anche qualche rovescio di troppo. Siamo andati a Sesti Levante a chiedere alla gente che cosa ne pensa e come si sta organizzando appunto in questi giorni. E poi siamo andati a Rapallo invece per l'inaugurazione della Mongolfiera, questa iniziativa che segue anche un'iniziativa regionale, la Mongolfiera per guardare Rapallo dall'alto, con una scommessa anche, quella di illuminare la funivia in notturna, la funivia che porta al santuario di Montallegro. Vediamo allora tutti i servizi del nostro approfondimento. Questa è una stagione incerta, come sta andando con il turismo, come sta andando appunto anche con i clienti? Sì. Una stagione incerta come tutte le stagioni dei balneari, il lavoro del balneare non è un lavoro per pessimisti, quindi l'affrontiamo bene, la clientela c'è. Bisogna riuscire a offrire qualcosa anche quando il tempo non è bellissimo. Cosa proponete come alternative nei giorni di pioggia o nei giorni nuvolosi? Ma abbiamo una serie di attrazioni per i bimbi. Abbiamo un mago pagliaccio, una baby dance, i burattini, che riusciamo a fare anche se il tempo non è bellissimo. Queste cose qua soprattutto per i bimbi. Come sta andando questa stagione estiva? Al momento direi molto bene, nonostante il tempo, soprattutto di oggi, molto incerto, non ci lamentiamo. Siamo un po' più indietro su agosto come prenotazioni, ma confidiamo che migliori la situazione. Guarda, questo tempo non ci voleva proprio, cioè l'anno scorso e l'anno prima abbiamo avuto fortuna, quest'anno praticamente piogge, tempo brutto, tempo incerto. Sono un po'... I turisti sono diminuiti? I turisti sono molto diminuiti, l'anno scorso avevamo in questa stagione sempre pieno, tutti i giorni si lavorava, quest'anno il nulla e appunto poi il tempo non aiuta, ma anche generalmente, anche senza tempo, i turisti sono molto diminuiti rispetto agli anni passati. A Rapallo è la prima volta che viene portata la Mongolfiera. A Rapallo è la prima volta ed è bellissimo, c'è un bellissimo panorama dall'alto, si vede il mare, bella, proprio bella città, sì sì. Quanto è grande la Mongolfiera? Questa è una mongolfiera a misura media, sono 3.000 metri cubi di aria calda e porta 4 persone più il pilota, quindi 5 in totale. Quanto tempo ci vuole per la preparazione, per farla partire? Ma per la preparazione col mio super team una mezz'oretta ed è pronta al decollo. In assoluto la mia prima volta in mongolfiera, però è una bellissima idea che rende bene di quanto sia vivace la nostra Liguria, una Liguria dove si può venire in vacanza, andare al mare, anche salire su una mongolfiera che non è esattamente una cosa usuale. Sento anche dei rumori preoccupanti alle mie spalle, mi auguro che ne risponde Carlo Bagnasco, quindi mi auguro che sia tutto in ordine. Sono abbastanza preoccupato perché non capisco bene, non me ne intendo tanto e vedo oscillare in maniera abbastanza evidente, non vorrei mai che... in tasca? C'ho tutto, sì, sempre, sì, cornetti e santini, c'ho tutto, sacro e profano, tutte e due. Occhio alle corde! La terra è a te!
posso garantire che l'impressione di librarsi senza rumore in cielo e sentire l'aria oscillare intorno a te è un'emozione importante da provare. Sono state le prenotazioni, sono andate fortissimo, tanto è vero che adesso con la dottoressa stavamo pensando appunto di ampliare il periodo naturalmente e i giorni, perché le richieste sono state dalla Liguria e anche da Rapallo, ma anche da fuori Rapallo. Ma le sorprese non finiscono qui. Un'altra scommessa importante sarà, magari poi la faremo insieme, quella di il 25 notte di riuscire a illuminare in maniera definitiva la funivia. Ricordo che Rapallo ha l'unica funivia in tutta la Liguria e sarà una delle poche in Italia illuminata anche di notte. E avete in programma già altre mete, altre destinazioni, città? E oggi siamo tornati appena da Firenze, però comunque poi ritorniamo, abbiamo dei voli nelle Alpi e poi ritorniamo qui sempre a Rapallo per il prossimo appuntamento. Volare, oh, cantare, oh. Così siamo giunti al termine, grazie per averci seguito, vi do appuntamento a domenica prossima, buon proseguimento con i programmi di Telepace, arrivederci.